M.J., dove? M.J., dove? Harry. Pit, sembri teso Caffè? Dobbiamo parlare Non sei stufo di dover salvare il mondo ogni santo giorno? Posso aiutarti? Devi solo concedermelo Tu non sei così No Questo è il vero me Ho finalmente i mezzi per realizzare il nostro sogno C Ci hai rinunciato Harry Dobbiamo toglierti quella cosa Non siamo Una cosa Non siamo Harry Noi Noi Siamo Noi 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 Non lasciarti controllare Sta zitto Noi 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 Parlami! Perchè non ti guardi intorno? Questo lo chiami controllo? Abbiamo il controllo totale! Ed... che cosa mi succede? Non ascoltare quelle voci! Ti stanno mentendo! Le sentivo anch'io! So cosa provi! Tu sei sempre tutto! Ma non sai tenerti un lavoro o pagare un'ipoteca! Fallo smettere! Fallo smettere! Ho un lavoro! Con Harry! Andrà tutto bene! E quanto durerà? Esiste un solo lavoro per te! Spider-Man! Sei ingiusta! Hanno bisogno di me! Lo sai! Come farebbe? Non lasciarti controllare! Sassetto! Come farebbe la città senza Spider-Man? Dove sta proprio bene grazie a te! Non posso risolvere tutto! Lo faccio sempre! Lo facciamo sempre! Io vengo sempre dopo! Mi voglio la tua ombra! E i miei sogni diventano genere! È questa la verità! Che stai dicendo? Ciò che fai è importante! Non è affatto inutile! Avanti! Parlami! Siamo stanche! Devo barrarle! Temzei! Sono io! Non puoi fermarci! Ricordi il tuo libro! Non volevi aiutare gli altri! Nessuno l'ha letto! Lo hanno ignorato! Non è vero! Ci ha aiutato una sola persona! Mi è passata la pena! Io l'ho letto! Mi ha aiutato! Al punto! Servo solo per aiutarti! M.C. Non fai altro che interrompere la mia vita! In cerca di risposte! Consigli! Perché hai perso la bocca! Non � descobrirvi! Zekepp slipsetemi! Vallo smettere! In cerca di risposte! Consegni! Perché... In cerca di risposte! Consegni! perché hai perso un lavoro o sei al verde! Scrivo articoli ipocriti per un uomo che disprezza per fare genizia solamente te! Non immaginavo! MJ, puoi licenziarti! Troverò una soluzione! Non mi fido di te! Posso fidarmi solo di noi! No! Scusa, MJ! Mi sbagliavo! Se non puoi fidarti di me, fidati almeno di te stessa! Non provare ad ostacolarmi! Hai ragione! Sono stato un egoista! Ero così preso dalle mie cose che ho ignorato i tuoi problemi! Ma risolviamola come farebbe MJ! Lascia che ti aiuti a reagire! MJ, sono io! Smettila! Non ci servi! Ma io ho bisogno di te! Invece! Non ci mentire! Anche io ho bisogno di te! Puoi solo essere quello forte della coppia! Che c'è? Non ti senti più speciale? Cosa? No! Sei più forte di me in mille modi diversi! Stai tenendo in piedi da sola entrambe le nostre vite! Scusa, MJ! Ti ho dato per scontata! MJ, non c'è più! No! Non è vero! Perdonami se ti ho fatto soffrire! La casa, il lavoro, la nostra vita! Ti avevo promesso di migliorare e ho fallito! Avrei dovuto ascoltarti, restarti accanto! Siamo una squadra! Io e te! Non è affatto giusto che tu soffra per il mio bene! I tuoi sogni contano quanto i miei! Stai vertendo! Sei altrettanto importante! Basta! Cancelo! Sono io! Sta zitto! Non lasciarti controllare! Siamo stante! Che ne sai di cosa vogliamo? No! Tu... sei Mary Jane Watson! Vuoi... la verità! Sì. La verità. No! Vite! Stai. Sto. Sto bene. Sì. Sto bene. Ce l'hai fatta. Aspetta. Non ancora. Watson, dove sono le mie frittelle di mele? Muoio di fame! Jonah, puoi baciarmi il culo. Io mi licenzio. Watson! Quanto mi piace. Pensavo che ti avrei perso. Mi sa che mi ero già persa da un po'. E non solo per il simbionte. Ho passato mesi... Cercando di essere ciò che non sono. Ma ora sei tornata. Scusa. Ma quella non eri tu. E... anche io... Non ero il mio prima. Pete, io... Pete era... Sembrava quasi una coscienza collettiva. Ci ho visto te. E Harry... Lui cercava questa... Pietra. Miles è al municipio. Io... No, devi andare. Ti amo. Anch'io ti amo. No, devi andare. No, devi andare. No,pletta. No! No, mom... No, non, no! No, non, no! No, non, non... No, non, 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 non... Grazie.